Comincio pulendo 400 g di zucca, rimuovo la buccia, i semi e i filamenti, 300 g taglio a tocchetti piuttosto piccoli, la restante parte a fettine molto sottili. Lascio cuocere la zucca a tocchetti in una padella antiaderente in un giro di olio e insaporisco con una presa di sale. Nel frattempo pulisco 100 g di noci, spezzetto grossolanamente. Ora che la zucca è cotta trasferisco nel bicchiere del mixer, unisco 100 g di stracchino. Frullo e ottengo una crema. Rivesto la teglia da forno con un rotolo di pasta sfoglia, trattengo la carta da forno presente nella confezione. Bucarello la base e poi verso la crema di zucca e livello. aggiungo le noci e le fettine di zucca. Lascio cuocere in forno già caldo e statico a 190 ⁇ per circa 25 minuti. Trascorso questo tempo, rimuovo la torta salata dal forno, aggiungo in modo spalzo alcune cucchiaiate di stracchino. Inforno nuovamente per un paio di minuti nella parte più alta del forno in modo che lo stracchino si fonda. Ecco, miei carissimi amici, la torta salata con zucca, stacchine e noci. Una golosità pazzesca anche per chi non ama questo ortaggio. Una bella variante della pizza. E che fate, non la provate? Per chi ancora non è iscritto al mio canale, consiglio di iscrivervi quanto prima. È gratis e di attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle mie nuove ricette.